Hanno arrivato chi ti dice? Mi sto cagando addosso. Non devo cenare senza defecare. Defecare. Maria. Non ci vuole. Ma lei ora a me lo sto filmando, no, vero? Certo. Già battuto prima che finisce. Che buona penna l'hai? E chi ce l'ha pure? La mamma mia. E come si dice alla mamma prima di andare in scena? Dillo in bocca al lupo. In bocca al lupo. Più forte. In bocca al lupo. Buonasera a tutti e ringraziandovi di essere intervenuti stasera vorremmo iniziare col fare una premessa relativa alla commedia che sta per andare in scena. Una commedia scritta da Calogero Maurici, autore siciliano contemporaneo fra i più rappresentati con successo in Sicilia e in tutto il resto d'Italia. E a proposito di questo autore vorremmo spendere 2 parole per omaggiare il suo contributo al teatro italiano. Grazie a lui possiamo prendere coscienza dell'esistenza di bravi autori contemporanei che scrivono col cuore e senza togliere merito ai classici che sono e rimarranno un patrimonio della nostra cultura. Possiamo ben dire come questi autori e quindi lo stesso Maurici meritano di essere portati in scena perché a nostro parere col tempo faranno essi stessi parte di questo patrimonio culturale. Ritornando alla premessa che l'autore e noi componenti della compagnia vorremmo fare, ci teniamo a dire che non ci permetteremmo mai di prendere in giro persone con qualche handicap per poter ridere, anche perché sono quelli che sanno dare più amore in una società dove pochi sanno dare senza ricevere. Questa è una commedia come tante, un modo come un altro di fare teatro, per passare e far passare 2 orette in allegria. E perché no? Possibilmente per riflettere. C'è chi parla di malattie, di tradimento, di amore e di altro ancora. Noi questa volta abbiamo voluto parlare di difetti, anche per far capire, visto che c'è ancora qualcuno che non lo sa, che nessuno è perfetto. Ci teniamo inoltre a fare i nostri ringraziamenti alla persona di Padre Ambrogio, parroco della chiesa di Santa Lucia, per averci ancora messo a disposizione i locali. E ci teniamo a dire quanto la piccola bottega del Teatro di Floridia si senta onorata di recitare stasera per la delegazione dei siciliani d'America qui presente. Un saluto particolare va ai fratelli Gaetano e Ettore Indomenico. Ringraziamo inoltre il sindaco per essere qui presente, così come alcuni rappresentanti dell'amministrazione comunale di Avola, che da qualche anno a questa parte ci ha ospitato alle sue rassegne. Premesso questo, la piccola bottega del Teatro di Floridia vi auguro un buon divertimento. Lavinia, ma perché è una pochigliona che io a te devo sana, che a te sta all'aria? Ora tu a me mi dici precisamente che tu che hai, eh? Lo vuoi sapere? Certo che voglio sapere. Asciutto papà. Asciutto. Mi sono innamorata. Mamma, ma questa è una notizia bellissima. Solo che c'è un problema. Sì, i problemi che non mancano mai. Ma chi è? Forse io non lo sape. E come so sape? Sape tutto di mia. Di rincia, io ando fuori. Questa che cosa sape, rincatore? Sare male. È un poco tempo, ma è pieno di pregi. Pregi? E che sono queste pregi? Stampe, malattie, segnali, spieghi, oh! Mamma, i pregi sono cose buone, io li posso
già sai la lingua. Poco, ma i miei non sentono più niente. Certo, io prima non ci fece caso, ma ora sono troppo innamorata. Io avevo misi e poi scandere riccilovo qua mi hai tenuto tutto qua seringia. Ma tu sei da parte mia, vero? Certo, mamma, ma io voglio la tua felicità. E poi amore un muccione di difetto. Però papà ci fa a casa sto qua sera. Ma come si sa sta maritare io? Ma poi non è che niente difetta. Vero? Sì, sempre fatto un elenco. Io avessi avuto da tutto il piede. Peloso, peggio, trascina. Per non parlare di quanto ne a una certa punta. Sì, però perché non sono difetta, perché manco si vedono? Non ti preoccupare, ora appena io vieni. E vediamo che ci riusciamo piano piano, perché ma sono ora da un po' fruccia picchia. Ma una cosa, ma da dove sono queste? Sono a 7 km circa Eh. e si chiamano famiglia. Non ne uscire però appena tu ripuò. Come chiami sta rero? Come si chiamano? Tu non uscire. Non ne rero, ma non come si chiamano? Famiglia scassamento. Ma che cazzo ne cucchiamo io? Ma scusami la mia, ma scazzo, Ah, siccome i cognomi nostri sono tanto più belli che non potevamo briare. Lavinia con l'uccello. Assunta pomodoro in colluccello, non ci riesci? Guarda che in certi momenti mi chiama pomodorina. questo cognome strano facciamo vedere magari a te. Certo, da pace ha desiderato sempre il massimo per te. Infatti si chiama Massimo. Bello il nome, ya, vero? Permesso. Signora Maricchia, già stai d'accordo? Era stata. Ma che fate stupro? No. Stupro se sapete mai? No, ma non disturbo, parlassi, capite? Ah, cara assunta. Non si può più camminare quest'anno. Una cammina e non ci vuole niente a finire sotto la macchina. Ah, Lavinia, stai attenta perché cai in giro ci sono tante pazze. E poi non conviene manco tanto assai ne scienza. Una esce, cade, si stocca l'anca. Capace che la portano all'ospedale, che lo posso operare c'è l'anca asciugata e ci vuole una chita apposta. Ma quante cose che succedono. E non vi dico quando si vedono i periodi in giro. Qualche cosa capita di sicuro. Non ci posso pensare. Mio marito mi dice di carino. Visti gli attoniti. Manco passando 10 minuti che ci vengono in faccia. Continuano all'ospedale È buono, signora Maricchia, non ci pensasse più, è buono, buono. Mamma, un momento vedere che aveva papà. Sì, adesso cominciamo a fare certe cose. Sì, ma allora disturbo. Ma se disturbo me ne vai io. No, non è che disturbo, se potessi tornare più tardi lì, perché veramente ho mannesce. E va bene. Io che certo momento. Pensate, io quando voglio accattare qualcosa. Non succede di tutto. Passa un disgraziato pomodorino e ti metti sotto. Lavinia, stai attenta. Acá, ti possono ammazzare questo motorino, ma prima o poi si muore. Sì, usaccio io a piede cammino. Non l'abbiamo motorina neanche, signora Maricchia, che fa? Torna a chiusare l'orecchio, per favore. E va bene, mi neghi. Però non mi ci cammino e già per l'occhio tanto. Perché che una sempre si abbattà. Sì, signora Maricchia, ne parliamo, per favore, che avevamo che fare. Arrivederci, ma arrivederci più tardi. Ti ho dato l'ebbio, sì, signora Arrivederci. Maricchia. Arrivederci. Dai, vista che tutti hanno viene appunto a disgrazie. Cucci mi sa c'è un uomo locuro non si sbagliò proprio. E purtroppo resto sulla senza nulla, come a fare? Speriamo che me ne vai a stare lontano da questo paese, per tanti motivi. Non è lontana, mamma, che posso fare? Scusate, ma quali sarebbero questi motivi? Qui papà, signora Maricchia Musso. Non mi ammontuare, non solo da lei c'è troppo sempre come musso. Che magari una cucca, oh! A ieri sai come disse, ma non c'ho pescato, mi disse, Santino, sta attento quando cammini, Santino, sta attento quando posteggi. Oh, stamattina mi dà buona! Io penso che scendere le scale, se non mi teneva nella tendiera, ma mi sta stuccando, non c'è un buono. La rendo, poi! Che vuoi, meschina? Meschina? Quando venite però le sembra la schina. La signora Musso Manicchia, quando venite, a tutte ste nicchie. La signora Manicchia, quando venite, io divento giallo e rosso, ma cosa? Papà, Che c'è? devi stappaggiare. Santino, devi sappaggiare. Tutto lo mando a facciare. No, io sono io papà. Sono io, ma aspetta, Santino, aspetta.
Tu mi hai voluto sempre bene, vero? Sempre l'ha voluto bene, Fra padre e figlia è giusto che ci sia un rapporto aperto. Aperto, rapido, Santino. Papà, sentimi. E sentila. Sì. Io ti dico tutto. Ti dici Ditemi, dice tu, stavo parlando! Ma vuoi che non dentro se mi stanno facendo? Fallo parlare! Fuori amore! Ma fare sempre che tu devi venire, ma la carusa! Ma se tu lo sapessi, ma dite, perché tu cosa può fare? Tu mo, pace alla vita. Ogni pace in obbligo di sentire chi tu che aveva di dirci la propria figlia, venendoci incontro in ogni modo. Tu parla, tu muta. Papà, mi sono innamorata. Ho sentiste, Doris, bello secco secco. Meno male che non ho visto nessuno. Senti, papà. Certamente che sono contento. Queste sono belle notizie. Ecco, questo gran fortunato. Si chiama Massimo. Massimo, bello. Ma meglio Massimo Capino. È un ragazzo magnifico, con tanti pregi. Vede che non sono malati, sono quasi buoni, lati positivi, ignoranti. Sì, a barra, dottoressa so tutto. Ma c'è tu cosa, che cosa sono capiti di pregi. Meno male che morisse. Brava figlia mia. È giusto che è buono che abbiamo tutti questi pregi che hai detto tu. Però, vedo qualche piccolo difettuccio lo deve avere perché non guastano. Ma veramente qualcuno lave? Lave. Tu lo sai. Ma ha detto Lavinia prima di venire tu. Prima che venivo io parlavo di questo piccotto e guarda caso mi ha detto nel difetto. Buona cominciamo. Ha una voce delicata, bianca, bianca. Non hai visto mai voce neurone? Come la lingua da bianca. Accaduto. Faccio controllare subito al dottore perché se va la lingua bianca deve che è un malato di stomaco. No, ma dentro. Papà quando parla mi fa volare. Ma mi lasciate vedere una. Io mi stai sentendo più lento. Sì, ma guarda, basta, capire che sta finendo carino. Dai, dammi una cammata. Papà è romantico. Ma io dico, ma con tante picciotte italiane, siciliane, proprio uno da romanesco, non è Papà mi ha detto romantico, non da Romania, siciliano è. Veramente abito una tempera. Io non esce a priolo, sta mangia a cane cattivi e sta mangia da Agrigento. Internazionale, sì. Ma non male che vicino ai più figli, se no uno diceva a Palermo, uno c'è che andava già al massino. Non passava così. L'importante è che è di buona razza. Picchia buon'anima di mamma ci diceva sempre meglio lo tinto di buona razza che lo buono di tinta razza. Poi non vedo mamma ci diceva tante di pesserie. Già poi non mamma ci diceva sempre bellezza e a cratineria spesso vanno in compagnia. E meno male che muoio il vecchio. Può sia cuidare. A me la bellezza che mi piace sta abbandonando, ma te la cratineria ti sta aumentando. Però vedi che al più presto ti vuole conoscere. Chi ci aspettare? Ormai hai la vita giusta. E poi io per te ho voluto sempre il Massimo, a me pare che il Massimo ti sta picchiando, spero che sia il nome di carattere. Ma è troppo bello carattere. ma una cosa, ma non lo conosci tutto piccolo? No. Ma che c'è che sono un luogo, là, troppo bello, sono un luogo, ma tante volte, va. Allora, il giusto mi ha detto che qualche piccolo difettuccio lo deve avere, perché non guarda, che sa un pelo, un goccino, qualche pasticco, che non. E però soprattutto vede che si è peloso, perché l'uomo vede che se non è peloso vede che non è uomo. Ma sta essere per suo marito che parla tutto King Kong. E allora, io te la mandavo male per 25 anni di matrimonio, la mia uomini d'utile, va! Veramente un piccolo difettuccio lave. Solo che io non lo verrà più. Ma piccolo difettuccio, uccio. Senti, dai, chiamami sa la pubblicità, che guarda io voglio sapere qual è il tuo difetto, perché sono stato mi faccio passare una mano lontana. Senti che Nico, mi potete dire, uccio, guarda lì, quantuccio, facciamo. È un poco? Ma poco! Sì. Sì, balbuziente. A me mi dire una cosa, mi chiamo andare a questa scuola sta cosa, che se non capisce più. No? Perché sta papà siete? Non la capisci. Ma te li ride cosa? Ma fare sembra fatto lo ignorante,
papà. Tu sai che io tanto scuola di auto non hai, non vai alla terza, mi da pago il professore. Che bene sto papà, sì. Balbuziente. Balbuziente significa che è un poco Un po' picca. ricca. Chi ecco? Ma io dico, ma da tanto che c'ho scordiamo nel latino non la parlare, perché uno non ti fa tutto, stavo a dire a casa. Ma io... E quando ce n'è che non parlo proprio, papà? Non mi sento proprio di fare il cesso, uno ti fa tutto, diciamo a casa. Ah, già, no, non te lo diciamo, non diciamo. La. Tu dici no quando dai. Non sembra assai solo, signorina, tu non lo picchi. Senti, non parlerà assai, che tutti siamo difettosi, magari tu sei difettoso. Quale difettiva? Dice pure nei piedi per ciccio aperto. Ne è uno stronzo vicino a quello che passa. Prima che ci diciamo mica ci diciamo a casa, devi sì no e no, non possibile. Non fare l'esagerato. Qui cani qua ciambinci. Così, ma figlia, ma la tinci, vuoi capire? Ma la tinci! A te la vita. Un bacio lava sto caruso, come si chiama sta bacio? Stefano. Solo il nome l'avevi visto, Stefano Uomo. Stefano. Scalone. No. Scassamento. E chiamami dei scuole, che tu puoi tirare sta bacio? Ma la Luca! Ma non ti ho imparato mai la canzone! Che sei su scassamento a sta bacio che con una certura che non ti dà un giro di no! Ma ti rendi conto che non sei risposto come noi? Ma scassamento io cugnavo. Ma non mi acabo bene a scassare, visto io non lo faccio. Tanto ce ne lo guardo, non mi acabo bene a scassare. E Samaccia come si chiama? Rosa. Rosa mi piace, vedi come la bella muzza di Ha visto? Rosa come? Rosa. Casa, dai, mi ha visto la scuola, non ti rendi conto? Penso a rispondere perché devo dare. Rosa buffa, un cognome. Tu cognome buffa in scassamento. Hai detto proprio mamma. Ma tu che fai? Guardi il cognome mescio, vabbè. E ti disse che Ida non... Anzi, tu non lo picchi. Tu mica ha detto tu non lo picchi. Su picchia. Anche questo pensa al cognome che abbiamo in auge. Santino con l'uccello. Assunta pomodoro con l'uccello. Ma magari a Rini non mi fa piacere, ma paure. Che sono tanto più belli disse, ma ti rendi conto? Buffa in scassamento. Dai, lavando l'occhio quando corrono lavando la barriga. Tu, la linea con l'uccello in scassamento. Ma tu non ragionamento. Siamo riusciti a chiedere, cambiarci tutto, se per capire per strada se ci ferma uno meschino che abbiamo l'urgenza di dire oh guarda, ma scusi dovrei andare urgentemente in bagno, gli dico se dici in vuoto! No, e se per caso nella situazione che c'era fuori una maradata a casa, e che più si dà a casa non domani con il giornale, perché se ne accorge con la cura dell'occhio che c'ha la pompola che perde gas. Ma dice di occhio prima che non mi sa matica quando tempo passa. Ha cominciato a dire, là, tu prima che la chiamata. Poi, c'è di un pericolo, la pompola scoppiò. E poi mi chiamò, sei tu sul scatto. No, non la faccio passare. Non ti vedo per un niente, che non sento per Non niente. mi interessa se l'occhio te non ci vedono, l'occhio me ci vedono e l'occhio me ci sentono. Ti dissero no e no, perché a cari causi ho fatto io. Buongiorno Santino. Diciamo buongiorno, va vedo. Ma certo io nato, Santino mio, peggio di quando ci sono temporali, terremoti e uragani. Orellane, pensiamo nella restaurante chiamata a casa del popolo. Ma come dire la mia? Momentaneamente sul dell'ingio ho bagno, ne vedo bagno. Ma che ci vuole? Tu io bagno. Ma poi sto fuori non sto bagno. Cara signora famiglia, qua magari che ne facessi vuoto, mi imbacciassero tutto vuoto mi imbacciassero. Ma non ti stupro, siete sempre una mano. No, ma vuoi disturbare? Ma quando mai? Quando mai? Quando sacrifici fa ora?
Santino la mette là, poi viene il terremoto. Ma quanto sacrificio ha fatto che Santino fa la famiglia? Sì. Mio marito meschino diceva sempre, tu salva per l'indomani e salva per le gare. Questo scassamento su stamattina. Ma chi dove punta Santino? La prima di tutti. Ma non male che tu l'hai. Ma degno sì. Però Santino mio, uno a che l'hai e a che non la vai. Ci pensa mamma mia. Sì. Ciao, che a dire meschino. Intanto ne esce il carino e ci viene l'impatto. Va bene, signora Manica, io ora visto uscire, sono scusa allegro da qua. Ha visto uscire perché a parlare con Paccia Salvatore, che fa, esce con mia lei. Vai, non ti preoccupare. Aspetta tua moglie alla via. Ma stai attento quando cammini? No. Sto andando lo stage. Forse non avete capito, signora Manica, sono dell'incio un bagno tutto lui nella moda perché hanno avuto un attacco forte di DSE. Sanno quando ne vanno, ma non sanno quando tornano. Perciò lei è capo di stare ma è nulla. Che ci sta a fare? Che fai? Andiamo. Ma non male che faceste fare un doppio servizio. Non sono ora come facevo. No? Diciamo se giocavano un laboratorio, come a fare? Avanti, che fai? Andiamo. E va bene, Santino. Ma stai attento, quando vai alla chiesa, Sì. ci vuole a fare Salvatore, Sì. perché la voce vuota, l'autobus, se appena io un minuto. Oh, madre, e invece si ruppe il costo, pesse l'occhio e là invece da chiaro. Hai detto sempre, non mi imparenti in minuto io una fortuna. Niente si dice. Hai sentito? Sì, ma guarda che facciamo, ne andiamo. E va bene, Santino, Maria, questa casa è che a 5 minuti non si può stare. Ma perché stai piangendo? Ma come stai gettando mangi? Non hanno visto che sta venendo a parlare con Paccia Salvatore? Ora sai che facciamo? Ci accomaniamo, ci telefoniamo, andiamo a Paccia Salvatore che magari ci va ieri e poi non passiamo. Il problema è che per lui sai di storia mi capisci, perché l'altra volta prima che ci contai in fatto, invece sei intenzionato, se lo telefono che non ci funziona, ma tu non ti preoccupare che non c'è una situazione a scurigliare. Fidatelo da Maci! Pronto? Padre Salvatore? Sì, io sono la signora Assunta Colluccello. Vieni, ci stava telefonando per dirci che al momento sta venendo lei. Perché? Per qualche consiglio. Consiglio. Ma quello consiglio, Padre Salvatore, io ci ho detto consiglio. Consiglio, sì, sì. E niente, che c'è la vita che è disperata. Spannata. Arriva Andrina, non c'ha detto che sto spannata, certo disperata. Piange, se te l'hai capito, se te l'hai capito e piange. Perché vuole un picciotto? Un cappotto. Certo, un picciotto, papi, ma un cappotto. Non c'ha cazzo. No, dopo lo lavora addosso, quella che lei dopo sta avuto su che non sa che capisce. Picciotto, siccome io un po' tempo. Becco. Ma quale becco, papi? Non c'è detto niente. Ci impinge la lingua. Ci impinge la lingua, sì. E sta facendo non può essere. Ha fatto un verbo, se sapesse. Non sa come è ido. Come capire che poi non sulla mano come fanno certe parrine. No, ma perché si sta finendo lei? Che c'entra lei? Lei che è Pascino? No, ci voleva dire lei, non è come la voce Pascino. No, che c'entra? Non sa offendere lei, no. Ma che c'entra? Le sue parole colpiscono sempre il cuore di tutte, specialmente chi non è mio marito. Ci parlasse lei, Padre Salvatore. Aspettasse un minuto, che ora io ci passo alla fine e ci faccio vedere la situazione come è accomunata. Aspettasse un minuto, non chiudissi, non chiudissi. No, io non ce Vai la a fare faccio, saggio non la la filo. vai a figlio, fare! Sta a frate, spingete, piangi, dovreste capire, poi siamo fare capire a chi non ha situazione grave. Piangi, spingete, tutto quanto, esagerare. Non hai più
simpatico. Non ci diciamo niente per l'altra parte, perché ma sennò tutto su un forno. Mamma, Chi c'è? sta pace. Io guimmo. Mamma, Chi c'è? sta mace. Io è sciangata. Una sciangata, uno poi, uno con noi che porta un pulizio e uno ieri. Ma come dobbiamo parlare? Ma da parte non accetterà mai. Lavinia, partita per San Martenza ieri. Tu stai dicendo? Ehi, non accettare, a costo come lo fui io. Senza codice sto da chiudere. A casa mia quella parola non deve circolare mai. Non aiutami. La parola. Dai, non ci diciamo niente per l'altra parte. Perché sempre stanno si confonde. Per da soggiere funde. Non tu puoi immaginare che quanto sono tutti simpatici. E a tutte fattose. Ma non lo dici sempre tu che l'amore ha molto anche il difetto? A veri, ma tutte fattose bene, magari da una stichione di noi. A bene si gira l'altra la data, ce ne hanno tutto per non sapere ma io, uno buono nella famiglia non ci poteva essere. E non cane che io in amore. Giusto un gatto. Veramente no. Ci mancano ricche. Comunque mamma, a me che una famiglia di difettosi mi può cuore rannica, senza difetto e senza cuore. E poi Massimo mi darà il massimo, io sogno sicura. Io Dorisce, fammi vedere semplice, dolcissimo, bellissimo, purissimo. Che dell'acqua l'hai vista? E magari io vi rubo così, mamma. L'amico buona per da questa innamorata. Avanti, non ti preoccupare, che faremo di tutto per portare avanti questo amore. Bellissimo, dolcissimo, purissimo. Grazie mamma, con l'una innamorata non vedo niente. Giulia, quando può essere un mestiere da parte? Non ti preoccupare mamma, non ti preoccupare che organizzeremo tutto con furbizia, stai tranquilla, fidatela di me. Come fare. A te la vedi? Sì papà. Ma dimmi una cosa, ma si capisce assai che chi è visto? Peccarietta! Ma quando parla si capisce che c'è già assai la lingua. Peccarietta! E tu lo fai la tua pizza, sempre Papà, io è troppo simpatico, sono una famiglia di simpaticoni. Ah, sono simpaticoni. Simpaticoni. Dimmi una cosa, se io volessi conoscere la pista. Basta una telefonata, a così si piglia l'ora di permesso per chi ci avaglia come ragioniere in una ditta di pulizie, grande esperto di computer. Sì, scrive poesie, sa cucinare, sa stirare e soprattutto papà sa amare. Questo che ha detto Ida, tu non ne sai fare manco uno. C'è che finire che ci porto tutta l'anno a mare. Sì, lascia tu. Serare, mangiare, tutto questo, non mi dico come spiegare poi per dire tu a amare. Amare inteso come volerne bene. Dice subito. Vabbè, avanti, chiamo. Grazie papà! Prego. Bravo Santino, bravo! Hai visto la panica che si sta facendo così da muto? Muto, col numero sta facendo. Muto, non dà giocare perché non lo telefono,
figlio, piglialo così. Ma sì. Assolutamente che me ne a casa. Se mi sono sottagnato io. Capace che mi portano la pure. Buon via, portano Purtroppo stiamo in questa terra che soffrire. Ecco perché dobbiamo cercare di vivere come meglio possiamo. Falla vivere però. Come? Cammicello vuole? Un pochettino, ascolta. Ma mi raccomando, chiudetela la bombola la sera. Ma certo che chiudiamo, signora Maricchia. Chiudetela perché non ci vuole niente a studiare. E fino alla casa arriva. E io morissi di sicuro. Mi raccomando, chiudetela. Non c'è detto, capite? Tu cantonelli più sotto, la bombola scoppia, ma casa si scattaina, ma non capisci? E uno con tanti sacrifici si fa la casa. Poi scoppia la bombola e non ci riesco niente. E oggi c'erano sediate per i fatti centri nostri, poi venite e ne buttano una ventata dalla fine. Signora Maricchia, accompagna a casa così si riposa. Avanti. Meglio, però non vuoi responsabilità, sai cosa succede con Niente succede, signora Maricchia, non mi pigliate via, vai te vedi, facciamo accompagnare alla casa, va. il bagno me la vita. Vattene, sai che cosa Maria, che scambio. Accompagnala, la vina, non a casa. I pecorini, i pomodorini, i becchi che hanno pure. Se marito vuole che la mattina ci vediamo. E purtroppo non ha messo buttare fino a che muore, però quello è bello. Ma come muore vista? Che sta andiamo? Con qualche terremoto, con qualche bomba, come da un buono non sto con non so buono. No, ti sei riscarognato, no figlio? Mamma, stai giocando? Mamma, che bello! Oh, Santino, a capace ci fa capire a chi lo che è chi è buono. Bene, da noi facciamo a fare capire che a certe cose non ci facciamo caso, perché noi siamo superiori. Ma capito? Non mi far fare male pure! Ma che fai che è facile da chiacchierare? Rifacciamo alla scuola a fare così. E soprattutto sceno quando caso. Ah, ma sì. Sto scendendo. Ma ti ridi, ma sì. Sì, tranquilla mamma, Sì, cazzo. è sul caso. Ah, ma sì. Prego, accomodatevi, Ma che bella famiglia! Che cos'è? Come dici dove? Temin per l'uomo che non deve chiedere mai! Ma accomodatevi. Che bella famiglia! Ma che bella famiglia! Un bar! Ma da scusare! Ma da dire un bagno! Perché che necessità di fare a pipì? All'età mia non è che la prostata funziona tanta buona! Prego, nonna, Dariggio c'è un bagno, entrando sulla sinistra. Ma non c'è più Un bar! Questo sono uomo! Ma per chi sto ci vedo buono? Da sta mano ieri ci morivo! Ma per chi sta mi tegno un pipì? Ma come? Massimo, benvenuto in
di pani e formaggi. No, per carità, già ci sono i pecorine e pecoroni. Al mascavo troppo formaggio, non posso ragionare di richiedere. Caspirioso! Ma che bella fame! Ma che bella! Fa! Minchia! Ma ho ascoltato questa gran compagnia, questa gran bella famiglia, ma ho ascoltato, compare, se non mi picchia sta vina, ma come ci mangia tutta la mamma, e posso succedere, che posso picchiare, a causa di lavoro, a tutti che la mamma, a me sedere, so questi piccoli difetti, me la sto portando fino alla morte. Sta parlando. Non mi ha detto niente e manco mia figlia e poi magari che me l'avessero detto io non ci vado a queste cose, io sono superiore, quasi 2 metri, non ci vado. Signor Felice, mi scusasse, ma questo è che fu un incidente? Ma non si che dici, grazie a Dio ma fare che questa mamma che sentiamo, dice ma come andiamo? Non ci sono domande che stai facendo compare, niente ci fa, anzi mi avesse avvenuto se non mi avessero addomandato. Nascivo a così e mi dissero che fu colpa di mia padre, perché dice che quando mia madre era incinta di mia fino a 9 mesi a mia padre ci piaceva fare l'amore. E come si sa, i piccolini o 9 mesi già sono fatti, manca a farlo apposta più, era fatto, forse, ma da caputo, mi richiamo da storto, se uno si fa gli autodomandi, io sono qua a vostra disposizione, perché magari io stai cominciando a divertirmi questa bella famiglia. Ma che bella famiglia! Mamma meraviglia! Vieni, oh madrina, così mi puoi intracciare sempre. Che bello! Me lo porterò ovunque, in piscina, in cucina e in bagno. È proprio dopo da buttare così è pronto quando ti chiamo a sciolto. Signor Felice? Che fa? Lo aggredisce un po' di caffè? No! Mi chiude no! Anzi ammazza, ma mi sta scappando lo stomaco! E ho tutto sul mulino cagaio! Che quando fa questo... No, la saluto! Non la vedo! Ma cos'accio come può finire? Massimo, ma nemmeno cosa un anno di discorso che non faceva felice. Senti un po'! Ma i tuoi lo sanno di questo zetaggio? Che si dice a così? Cafone ordinario, se ne Cioè, in italiano. faccio italiano. Ah, tu sai? Quando non vai? Stai zitto. Guarda. Massimo, ma i tuoi lo sanno di questo innamoramento?
non mente cosa, la mia pecorina è stata accolta. Pomodorino mio, pecorino mio. Compare, e tempi miei scassava pure lo parmigiano. Oggi con tutti questi tipi di formaggi. A voglia dell'attacco. Niente buona, non conoscete, amma picchio, e manuara. Che bella famiglia! Ma che bella famiglia! Ora Nini e Picchi siamo in ritardo. Certo, siete arrivati, che andare un certo discorso. Signor Felice, mi scusaste ancora per il Mannello, e che mo ora sappiamo che fu di nascita. Non faccio per vantarmi, ma modestamente a parte, la famiglia mia non nasce da sé un difettoso. Manca a farla apposta, magari a buon'anima. Le mammucchieri era difettosa di nascita, però piccoli difettucci. Vabbè, bene con quattro lire. A Manoritta, più lunga di chi da manca. Poi che non per santino. Non parlavo lo naso come aveva. Perché aveva l'orco. Sammato. E a forma di N. E mischina perché moriva. O se no va a qua. E io solo potevo immaginare con Bar Santino come stava secciato tutto. Ma che bella famiglia! Ciao, Provolone. Ciao, Provolone. Si sta aggiornando. Oh Bar Santino! Dica. Arrivederci e allegria! E ricordatevi sempre che difetti, pazzia e pistovani in compagnia! Non ti muovere manco da me, perché non mi ricetterebbe che sarà arrivata con me di questa maniera. Io niente sapevo, hai visto una volta sola non ci hai fatto caso. Non hai già fatto caso a picciotta come? Ma che ne vuoi? Ma come, se me ne ha donato tutti? Avevo un occhio che pareva capitano uncinetto, una mano che pareva che avevo terremoto incorporato, e meno male che si pigliava la pinna, se no non pigliava tutta a calcio di nuovo. Oh, non ti stai in a Allora hai visto che Massimo è un picciatore, non si nota assai che balbetta. no, non ci colpa, ma che ne surda, non te l'ha donato, l'azzurra che aveva detto che la parola. Ah, buoni, mo! Io tuttora dicono che a tempo o ci aumenta o ci E scompare. se ci aumenta, Murici tu se ci aumenta, Murici tu sei impaccato così da casa e se non prima di te in una situazione di pericolo, prima che ti chiamo quando pure passano. Sì, vabbè, tu scappa, io te che arrivata sono cose, facciamo cattivi. Sì, se scoppia la bomba la moriamo subito. Quando non dice la signora Maricchia? Per favore, non dai al motore, per favore. Non rovinare la mia felicità. Oh, prima non voleva. Poi esci di casa e c'era Baccio Salvatore che veniva avvisato, mi aspettava che andava a portare la senestiera, se non così. Appena visti in lontano. E c'è poi, mi feci la senestiera, mi feci nuovo. E mi feci cancellare i pensieri. Poi mi beccai e vista stava in comparsa, e mi cancello un giorno del pensiero, mi cancello. Ma che? Faremmo quando si dà questi pecorini e pecoroni, provolini e provoloni, che deve fare? Io va bene, avanza, buon insieme. Grazie papà! Prego. Bravo, Santino! Bravo! Ma io ho detto che si sta facendo Ah, il con zitto. arma di mamma di Ma sia. chi ha un fessaria, lo dico io. Ogni bello ha un suo difetto, ogni brutto suo talento. Invece a una musica come dicevo, bello con suo difetto, piccolo difetto, un brutto con suo talento, fanno pure il più forte della terra. Ma comunque, vedi uno a difettoso che ti vuole bene,
Mi assaccio magari voi mette sto voce in giro, è vero? Dove si trattare muta, dove si Me trattare? ne sta fatto un manuale, una dice solo per imparare. Fare muta! E i miei non sono difetti, perché sono ammucciati! Chi deve tagliarmi è andato a zitto sulla vetta a pubblico, oh, si virano, che come se non si virano! Ma comunque, però perché quando è più presto, ma fare che uscino tutti gli scassamenti! Questi canusci, sti simpaticoni. Ma suocero, io è fortunato, uno si mette. Schedine, olotto, no travaglio. Gli ave una fortuna con la F maiuscola. Lui invece miauci! Io sono papà che una sfortuna con la S minuscola, perché non la potevo permettere di diventare. Comunque, quando me ne stai scegliendo? Quando ho visto settimana se travaglia. Ma ci raccomando, perché stai andando proprio, ma state in inghierno tutta, ma state in inghierno. Ogni minuto me ne state prendendo. Ciao papà. Me ne stai Ciao, Ciao. ciao. Tutte le giorni, tutte le giorni. Ciao Santino, ciao. Mamma. E pare che le prime passe abbiamo superato. Ma io manco ci credevo, penso che sia a confessare per Salvatore ci mise una buona parola e ho facciamo promulgare la mamma. Sì, ora però viene un momento più difficile. Almeno questo, ma sto io in muore da giuro. Ieri e sassai. Normale. Ma tu ci hai toccato qualche poeta? Ma pare brutto, una volta solo ci hai sfiorato, ma per sbaglio. Maria, appena me ne mai fare di toccatelle. Ma che capace questo bisogna fare sempre di toccatelle? Perché sempre lo dice, qui abbiamo parenti in bruto, sorte e saluto, sempre notte. Comunque tutto può si dice. Ah, vero appena lei era avanti. Nemmeno questo, adesso è questo mi sai che è sciangata. Magari lo arbuino, no. Ma comunque, mamma fare assai per sto fidanzamento e padre Salvatore a fare possibile se ci sono problemi. I problemi ci sono sicuro. Ma tu immagina appena viene ciassere. Davanti a lui che lei. Io penso che ci picchia un corpo. Pronto? Pomodorino. Sì. Sì, certo che ti aspettiamo, sì. Ciao pomodorino, ciao. Ma, sta venendo via ma suocere? Maria che stai emozionata! Ma che dici? Ma caccio! Coraggio! Io che l'ho detto! Io per favore, coraggio! E io voglio correre. Papà, non dormo, sogno. E non hai detto che sei tutto contrario, come pensi uno prima rompe e poi sei prima Santino, credo che sta venendo in un bar, va. Oh, metto tanti profumo che mi portavo a mia Massimo, va. tu che metti? Dopo parlare come tutto E io mi prendo una caria. Sì, e tu che ti metti, Santino? Che tu... Se non te ne sei addonato, io mi stai ricambando pigliando, già sogno vestuto io. E allora metto tanti dopo barba. Non dice la parola stessa dopo barba, se metti dopo che uno si fa la barba. Ora, ma è fare come mette a fare? E vabbè, ti metti nei capelli, sotto la scida, non c'è un tantino. Ma raccomando, vedi che noi non andiamo a fare casarniere. Sì. Né a chi che avremo, né a chi che sentiamo. Perché chi perché sono scaccia asciughi. Non va bene un coglione. No, siamo superiori, Santino. Superiori. Siamo due mesi, va E bene. vedremo. Ma chassi mi sono scisso. Ma non ti capire, non è? A macchina che dobbiamo accogliere bene. Ma sì, ma fatti incidere, che cazzo è Santino, date mano. Non fare una fuori. sono tu pure. Mi tocca io. Prego! Buongiorno. Ciao Massimo. Ciao. Previ. Mio papà. Grazie,
solo con il buio, la testa china. Questi sono i rimorsi di coscienza, che fino a quando non te ne liberi, si aggravano sempre che assai. Meglio chino di malanni che viene nella casa china del defottuso, scusa bene. Ma prima ricevuto sempre, ma poi avevo un marito involuto e affortunato. Sì, fortunato. Una fratella per il di presenza, perché che c'è una bella differenza. Perché che c'è occhi, c'è la sciangata, c'è un uomo, c'è un morizzo. E tutto chi sta venuto in già la casa per fuori. Questa figlia non ci pensa che non sta mai chiusi, non mangia chiusi, al momento non paga. Ci passerà, con tempo ci passa tutto. Non mi passerà. No, no e no. Che forse non avete capito, perché che tu malato sogno io, ma. Ma tanto io pupiglio. Non tu pigli. Io pupiglio. Ti disse che non tu pigli. Ti dico Ti dico che non tu pigli. E non fare uscire, Ma io dico, ma che vincerite o vincerite? Ma che non hai capito come puoi te causa in questa casa? Forse non hai capito? Una famiglia non ti fa tutto tutto in già la casa. E tu non potevi dove me ne uscissi. Ma quello che me ne uscissi con qualche difesa. Non me ne sta male. Perché che dico? Andiamo a parte, no? Dimmi no. Ma non fai che io ti prego sempre. Io sono un devoto su. Ma non ce la faccio più. Non ce la faccio più. Aiuto. Mandami un segno, mandami aiuto. Inizia solo, non è inizia, che si stanno confortando. Ah, quanto è bello lo conforto. Invece quello che avevo spiegato. Se non c'è conforto si muore prima dei 6 ore. Però secondo me Santino, meglio muore con qualche dispiacere che muore con qualche disgrazia. Che dire, io dico, meglio campare a saluta vita e fottere sempre le dispiaceri, Hai ragione, Santino. Ma c'è Santino! Ma c'è una cazzo, non ho detto, ma poi sto controllare! che ho avuto te? Con tutte queste case cagate! Però secondo me Santino fece una buona morte. Ecco, Perché morire non lo so. chissà quando non esce sicuro cosa mangia a morire. Assunta! Scusate, assunta! Lavinia, qualcuno che vorrà una mano lei, assunta! Non me ne vorrei io, perché? ma io stavo sistemando i Come robe. ti sistemano? Ma sai che fare, non ti preoccupare, faccio con tuo marito perché mi pare che a compagnia mia ci piace. Sì, proprio mi sciavo tutto! E invece c'è da dare una brutta notizia e dire che hai un pezzo di che fare. E parlassi con mia moglie, ci portassi un poco d'allegria vita che ne avete bisogno. Ci portassi a voleste la signora Maricchia, ora la ciao, io me ne stai. Ma raccomando. Arrivederci signora Maria. Vai Santino, attento però con la famiglia, quando posteggi Santino. Non ve ne preoccupate, stai. Assunta, ma devi registri, ma che c'è problemi con la vita? Non ti preoccupare, non basta quanto problema ce ne serve la vita e disgrazie. Ci stavo dicendo a tuo marito per che cazzo non ho detto. Chi stuva pure, signora Maricchia? Prego, chi è? Oh, Massimo! Lavinia, vieni qua che c'è Massimo, ciao Massimo! Buongiorno, Comare, Buongiorno, amore! Che bello immo, capito? Grazie signora. Compare, lei è una vicina di casa e vedo, ogni tanto viene a fare un po' di compagnia. E un po' d'allegria. Ma se bene ma pace. E ci sono ma padre e ma cucchiere di padre, per quello che non c'hanno l'arte, ma che cara e ne stiamo. Stamattina andavo, ho paura. Tranquilla, non vinceva da pace. Ma ora me ne va. Si meglio, signora Magari Maricchia. lei più tardi. Sì, che abbiamo gente. Scusasse, ci volessi chiedere una cortesia. Prego. Ma che fa? Mi facessi toccare sto immo? Stavo con tutte queste disgrazie cagate. Immagino che senso che mi fa. Certo che è una famiglia vostra di essere tutti fortunati. E tutti in salute soprattutto. Certo, signore. Salute, signore. Va bene, arrivederci. Arrivederci, signora Maricchia, per favore. Per favore. Buongiorno, signore. Dimmelo, così che ho usato tutto niente, ma la faccio. Scusate che sei dopo, che fotte la vostra. Sì, signora Maricchia, poi lo faccio sapere. Vai a venire per cavare un po' che caga gente, va. Arrivederci. Arrivederci. Signora Maricchia, per favore. Ci piglio su. Signora Maricchia, per favore.
la guardia bene, ma moglie. Compare, ma sperimentare proprio questo, ma sto fidanzamento sa fare. La mia, ma ti vedo più zitto. Sono questi gli attimi che mi fanno riprendere. Ma sta chiamando anche, ma stai chiamando. Io voglio dire vieni. Maria, per favore. Io voglio dire vieni. Anch'io dobbiamo essere forti. Andiamo lì prima che dopo andiamo debole. Ambicchione, sgraziato. Ai, un libro si sta andando a festa. Cammina. Arrivederci, compare, arrivederci. Oh, ma come ti vedi su un bicchiere picchiato appena mi al massimo, eh? Ma guarda ci muoio di una voce vuota che faceva questa bella da pace, sta a mangiare poco questo, mamma? Mamma, io muoio. Magari io mamma, ma se te faccio non si convince solo, con faccio Salvatore. Andiamo, ce ne sperimentiamo un po' con questo per farci riso. Ma se no me ne fui io. Meglio di no. Se potremmo evitare, meglio di no. Mamma, se papà mi impedisce ancora di finire al massimo, io. L'importante era che No, però mi inveleno. ah, meno male, l'importante era che lo puoi. Mi inveleno, mi picchi 50 pillole. Esagerata, una mattina basta, 50, sta buona. Mamma. Bene, sì, ma va finita per farci lanciare l'idea. Guarda, ne ho organizzato la scena perfetta, guarda, tu vai in rigia. Non mettere un pezzo un quello, non mettere più seppiata, più disperata, va, a fare la scena proprio precisa, mamma, capito? Va, mamma, scusa mamma tua. Che situazione curiosa, madonna, e budaria e gelare, che questo fidanzamento sa fare, sta perdendo il nome mio, Io dice male, ma con me, sai, io con queste, non c'è babbiani con me. Santino, ma che hai? Ma che t'è successo? Ma che la c'hai la parola? Che cosa è? Ma non è che assente tuo marito, assente. Ma che cosa t'ha matto? Oh, pace, che mi sta facendo preoccupare. Chi è, Santino? Dai! Mi viste faccio Salvatore. Ah! Mi c'è già Cristina. Mi fece una predica, mi dice, ma mi ha fatto diventare uno scazzo. Mi disse che non hai cuore. Mi hai affetto per mia figlia, mi disse. Hai poca fede, poca intelligenza, poco rispetto per il prossimo e soprattutto poco rispetto magari per i difettosi. Oh, e mi ci sento uno scazzo in terra, una schifezza. Mi ci sento più tinto di tutti i tinti della facciata. Ah, buono Marino, ma tu non è che hai poca intelligenza. Solo che tanto non capisci tutto questo. Tu non è che hai poco rispetto per il prossimo. Dico, Solo che tanto te ne fottere tu. Tu non è che hai poco amore per ta figlia. ma via. Solo che in questo momento non la pensi proprio. Io poi non è che sentendo. No, A me. solo che in questo momento sentendo, chiudendo, tutti i denti la faccia a terra. Oh, grazie per il conforto che mi staranno. Proprio è questa cosa che mi disse facendo Salvatore, mi disse, proprio preciso sono. Grazie per il conforto. Ma quando vuoi la piccerina mia? Daringia, non c'è la fila, manca a parlare, manca a stare a dritta. Mo chiamala, che ci vuoi parlare, mo chiamala. Non lo sai se c'è la fila bene. Tu cominci, la vedi? Io mi fidiamo io, dai, ma magari io mi vedo la mia. Se no cariamo, cuciniamo, la vedi? La vedi? Piano piano. Ma papà, ma che ne senti? E certo che senti dentro, con tutta sta cucciata. Guarda, ci sento. Io ti voglio aiutare. Che parla, cerchi di sentire. Tu sai che sei la figliuzza della mia vita. Però che ma che sta su? Sta muosa! Io ti voglio venire in concio. Inconciamoci. Fai più passato. Nemi, io vengo in concio a te e tu vieni in concio a me. T'inconciamo, magari un mezza sciata, ma t'inconciamo. Così vediamo se potremo risolvere questa situazione camorriosa che sei venuta a creare. E io credo che hai trovato un sistema per risolvere tutto. Senti che cos'è? Io pensavo.
Andiamo, già cominciamo subito a organizzare la scena dell'invelenamento. Che pare che più forte. Ti pare forte? Organizziamo la pulitina papita. Chi sta me qui? Non ti preoccupare, accontenterà, basta che i mariti in veglia pulita. Ora, lo sai che facciamo? Ora pigliamo una legge, dove tu ci scrivi che fino alle 4 ancora non hai perso l'onore. Ma passati i 4 e precisamente 4 e 10, se io non accetta tu perdi l'onore. Aspetta che piglio carta e penna, io ho detto e tu scrivi a mamma, salire. Accade dentro. Non a scrivi. Sì. Caro papà, piccolo, io non voglio perdere l'onore, piccola. Per questo ti lascio il mio numero di cellulare. Scrivici il numero bello rosso come quello di San Brasa, capace di dire poi. Cioè, sì. Sì. Se mi telefoni anche alle 4:08, virgola, io sarò ancora alla bada. Punto. Veramente si dice illibata. E vabbè, tu aggiusti queste che io sbaglio, quello è un problema, avanti. Giuseppe, caro papà, piccolo, non volevo arrivare a tanto, piccolo, ma sappi che alle 4:09, virgola, io e Massimo saremo sempre più vicini, virgola. Cioè sì? E lì arriviamo fino a quando non arrume il fuoco, virgola. E poi Massimo mi porterà in vacanza alle Anguille, punto. Andille. Ma non è che non riesco, non la vita. Sì. Ma se vuoi il ritorno con onore, virgola, prima di telefonare, inginocchiati verso Dio chiedendo perdono, virgola. E io ritorno felice e pulita. Punto, punto e virgola e punto. Ora scrivi per rosso, vi voglio bene. E ci metto giù punto, caccia che proprio. La mamma come consente. E ti meglio maradare su uno due fattusi ma pulita, o posso due fattusi l'altra. Ma come sono le 10:30? Io sono bello per l'orario. Sì, ma non sai che avesse qua giovane sempre, che hanno uscito tutte capo, tutte le sue, non ti preoccupare. Vabbè, non sai che faccio il telefono a Massimo e ci spiego tutta la situazione. Guarda, stanza tua, facciamo sapere il libro, per favore. Guarda, ci dico a mia figlia che facciamo una prova. Non volesse che mi ingannassi e chi dovesse sospettare a mia figlia non si potesse maritare. Ma quando mai? Ma quando mai? Signora Maria, che paura, che può fare? Vai da te, non voglio aspettato. Ma tu senti su dalle giornate? Non mai ti suona lo scherzo. Senti dirlo. Ma per favore, signora Maria. Una picciotta di 20 anni ammazzò i genitori, dice che aveva un forte esaurimento, ma una fa figli e poi viene ammazzata gli stessi figli. Sì. A che siamo vivi, a che siamo campusati. Tu vuoi te pensi? Ma non male che mio marito morì prima, ma se no che spero magari io avessi qualche figlio. Va bene, signora Maria, ora può sentire, vai da me, per favore, che tu puoi fare. Va bene, magari vengo più tardi. Vedi che tanto libro, per favore, che tu Ma puoi fare. senti dillo. Guarda, può sempre dalle giornate, vai da me, Grazie, vai, signora Maria, figlia, ecco qua c'è. Oh, magari chi sta giù, guarda, non basta tutti pensare che aveva sto minuto di auto, ma non fa Mamma, tutto a posto, Massimo si mise a ridere. Ma non me la questo, ma quando uscite tu fai che chiosci? Niente mi racchiude. Io manco per niente a chiudere la mamma, senti, lo sai che hai pensato? Facciamo una prova. Io questo sa che non si trova scatta che resto questo. Ora facciamo finta che io vengo a fare la spesa, poi ci posso invece. Appena sento che sta trovando da pace, io comincio a chiangere, a tirarmi i capelli, e tu vedi fuori a finta questo papà e io campo per casa. Va bene, capito? Va bene. Tu appena senti a me, tu qui tu. Tranquilla. Fare calare che c'è caro come un vero io. Aspetta.
marito è bella pulita, ti fa maritare pure, senza un'anca, senza un occhio, senza una mano, chi va qui a becco? Finiscela. Ora sai che fai? Non hai una stanza tua, picchiati una borsa e ci metti un po' di roba intima. E che fare con la roba intima? Che sta paresciuta all'ospedale? Mamma, ma un po' di roba intima! Ci vuole! Hai capito? Hai capito? Mamma, ma raccomando! Non fare picchiare dell'emozione, e fare la bici precisa, io quindi questa cosa io sulla giunta, retta sulla giunta. Ma che fa? Faccio un'altra prova? Tanto tempo non c'era. Che non è che uno fa sempre sto questo, è sempre preparata, perché non c'ha a credere. Io appena sento che io sto giocando, ma scherzo. Ah, madre mia! Che mi sento male! Che vergogna! Che vergogna! Picchiare se ne può! Maria, come sta? Oh! Ma che prova ancora? No, sai che è pensata mamma? Forse è meglio una riccia per fare il gendarme a Pianino che Ma dice. che non vuoi? Senti che quante robe dai ci ha messo? A Pianino non ci ha messo. Ma che pari mutandini che ne sai che si c'è? Venare lei capo, quando da lei, ma raccomando, mamma. Sì, speriamo che non falliamo. Ma che falliamo? La situazione che hanno sorvemo. Ma con tutta sta sceneggiata, a tapare già bene una mangiagione non trova un culo, che non è mangiato assunta, telefona! E se poi non ci crede che non è successo niente? Ma poi se ci siamo un ginecologico, ma fa di ma mi raccomando, la linea mi raccomando, la linea vuoi che aperta e poi si chiuse! Che non ma, dato che non capisce che l'amore ha mucho ogni difetto, ma per forza lei si deve piatta su bestia. Ma marito non puoi essere, non gli ha capito tu pure a sta casa. Qui è! Maricchia su! Sogno Nura, mi sta facendo la doccia e anche la pagava aperta, signora Maricchia, beh! Stai attenta con la pagava! C'è una, c'è uscito per una volta, sta bruciando! Andiamo all'ospedale e ci dici che c'è operazione! Va bene, signora Maricchia, va bene! Ma dai che ora occupare chi stai come sta a fare magari la doccia con l'acqua fritta? Ma speriamo che la figlia non anche una vicina di casa a queste. Ma io penso che così non ha ragione, ma un senso giro tutta la faccia la terra. Ci sarà solo chi sta. Arracaia, qui è! No, che siamo compare! Mio compare! Compare un minuto, camerato! Prego! Accomodatevi! Grazie, compare, grazie! Prego! Non stiamo a compare! Prego, compare, assettate! Poi io posso non so se Mari, io tutta sta scenata. Siete sopra? Con Mario io scandata su. Non vi preoccupate che è tutto sotto controllo! Sotto controllo. Ma se la linea ne torna a marcata a bollo? Vedete che ogni metti in mano io funziona tutto! Speriamo. Compare, ma io non vedo che cosa ci vede tanto sano, compare, la sto io. E chi ci vede di sciano una sta sciancata? E purtroppo ci vede, yes, vede. E poi non è che sono più piano, compare, e magari tutto contorno. Ma non vi preoccupate, perché da domani in poi non vedrà più niente. Comunque, con Mario c'era stato tutto quasi alla vigna. Ma certo, Ma mamma. figlio si buttò 14 pare di mutande. 14 pare di mutande, come hanno sudato? Compare, che manco sudava una palla per davvero, Compare, sono comodo, sono vicini. Potesse capitare. Non capita, compare. No, ci siamo raccomandato di non dare tanta A E raccomando. poi ma figlio è inesperiente, ma figlio non ha fatto mai. Ma perché compare? Che come si ma figlia inesperta? Ma come figlia l'ha fatto mai? Tagliate, che te vengono compare, che faceva questa bella mamma di Dio, per carità, ragionamento. Arrivederci con Mario. Sì, arrivederci. E speriamo. Speriamo, compare, arrivederci. Vai te venne che... Grazie a lui. Come
non si addumono subito perché quello preferisce. Io soprattutto che non disgraziato ci telefona perché non sai come va a finire sta cosa. Ma quando mai aveva 100 anni che conosce la storia che è stato sempre il mai aveva dato dalle capite oggi ma come Signora Maricchia, ma vogliamo senza ridere ma se non capisce che non capisce. Silenzio, che non c'è una moglie. Ma nessuno manca. Oh, madre mia! Che mi sento male! Che è successo? Che vergogna! Che vergogna! Santino, riesci! Tu sapevo, tu ascoltaste la bolletta là. Riesci, Santino! Siamo un'onca di tutti!
Ma sasto? Sì. Tu toccato? Sì. Senti, è un viso vero? Dite. Aspetta no. Senti un po', eh? Facciamo così. Chi stemma figlia? E chi sto su tu? Un sogno. E chi stemma figlia? E chi sto su tu? Mio sì, chi stemma figlia? E chi sto su tu? Questo solo. Non mi facete addimandare che difetto sono quando ero. Poi è vero, quando uno riflette, capisci i propri difetti. Assunta, ma tu ci credi che ero un pochino di difetti? Oh, no, io! Ma domani! Allora vuol dire, è difficile accettare certe cose, senza che uno se ne accorge, cade in uno dei più meschini errori. E poi magari andiamo alla chiesa, la battiamo bene, la scanciamo segni la pace, e poi quando usciamo lo scudiamo tutte cose. Grazie a mia figlia, grazie a voi compare, grazie a voi tutti che un tempo me la pistero l'occhio e mi facessero capire che tutti siamo chiamati a difendere. C'è quella va vista e c'è quella va mucciati. Compare! Meglio c'è difetto a vista che uno ammucciato. Ragione avete. Assunta, lo pensavo tutta parte, ma vedi una bottiglia spumante che la apriamo piano pure. Vai, vai, vai. Auguri di tutto, soprattutto per la salute.
Basta che sto attento a tutto però. Ma lei che pensa che io muoro perché sono pieno? Me lo vai da un colpo 100 kg. Parliamo sempre dell'auto sulle pila, non sapendo quando ne auto siamo pelosi. E tante volte facciamo pure i rignosi. A questo gentile pubblico voglio dire, in fondo abbiamo tutti i difetti. C'è quello va vista, c'è quello va mucciato. Anche essere perfetto è già un difetto. Ha voluto sapere quella verità. La perfezione non esiste. Nessuno è perfetto. Tanti auguri! Grazie a tutti! Adesso vediamo il resto della compagnia, però ne approfitto 2 secondi prima di partire qualcosa perché quando sto sito mi fanno vedere da chi. Voglio fare ringraziamenti al signor Tano e Domenico che stasera ci ha voluti qua e noi abbiamo accettato molto volentieri questo invito. Ringraziamo Pace Ambrogio che ci ospita sempre qui dentro, ringraziamo la delegazione di americani, siciliani e tutti gli intervenuti stasera. Faccio ora, chiamo il resto della compagnia, a partire da mia moglie, disgraziata figlia, Assunta Pomodoro, Carmela Formica, grande! Il fidanzato di mia figlia, Seppia Alessandra. Il suocero di mia figlia, Eugenio Mastroianni. La suocera di mia figlia, Rogetta Sala, amore. Il nonno di mia figlia, Paolo Scorpo. Mia madre è venuta. Meno male, siamo tutti, andiamo a fare. Salutiamo, c'è permesso. Grazie! Che succede? E stasera? Con tutte queste disgrazie che abbiamo. Signora Maricchia, ha finito! Gino Zappullo! Buccatevi! Buccatevi! Signori, il nostro maestro, Pippo La Terra. Allora, tutti assieme al mio 3. 1, 2 e 3. I was sweet and gentle, kind of sentimental. No one will deny it. I was once so quiet, and then one magic night I learned to do the cha-cha. And now I'll never be the same, for I have turned into a dancing cucaracha. And my muchacha is the same. How can I be gentle, sweet and sentimental, while the cha-cha's play and my heart is swayed? I find that I am even dancing when I'm walking. Got my baby back home.
I'm haunted by the cha-cha beat. I hear the rhythm start whenever we are walking. Talk her into a kiss. I do the cha-cha in my sleep. How can I be gentle? Sweet and sentimental. While the cha-cha's playing and my heart is swaying, I find that I am even dancing when I'm walking. Walk my baby back home. I'm haunted by the cha-cha beat. I hear the rhythm start whenever we are walking. Talk her into a kiss. I do the cha-cha in my sleep. I do the cha-cha in my sleep. I do the cha-cha in my sleep.